Sempre per la cultura, taglio del nastro al MUSA, il Museo Virtuale della Scultura e dell'Architettura di Pietrasanta, per Rumore Bianco, la mostra di Giorgio Brogi, curata da Enrico Mattei, che resterà aperta fino al 19 luglio. Un percorso espositivo che si propone come indagine creativa sul marmo e sulla realtà che lo circonda tra opere e video installazioni. Mostra che rimarrà aperta dal giovedì alla domenica dalle 18:30 alle 23:30.